Aleksandr Sergeevich Pushkin Elegia Degli anni folli, la sfiorita allegrezza Mi pesa come una torbida ebrezza Ma come il vino è l'amaro del passato dell'anima Più vecchio, più il sapore è marcato Triste la mia vita Pene è un destino oscuro Predice il mare tempestoso del futuro Amici cari, non voglio morire Ma voglio vivere, pensare e soffrire Lo so che avrò ancora delle contentezze Tra angustie, affanni e amarezze Chissà, di un'armonia mi potrei beare O di una favola che mi faccia lacrimare Magari brilli sul tramonto triste mio L'amor che mi farà il sorriso dell'addio